A Lingua Glossa ieri il sindaco Salvatore Puglisi ha nominato gli assessori e ha affidato loro le deleghe. Il vice sindaco sarà Alessandra Carano che avrà le deleghe a associazioni, attività produttive, politiche agricole e forestali, turismo, sport, spettacolo, politiche di sviluppo del settore vitivinicolo e gastronomico, servizi demografici e status civile. Carlo Domenico Scuderi invece si occuperà di lavori pubblici e manutenzione, urbanistica, pubblica illuminazione, rete idrica, verde pubblico e redurbano, servizi cimiteriali e autoparco. Francesco Malfitana invece avrà le deleghe al bilancio, ai tributi, al patrimonio, al contenzioso, alla protezione civile, alla tutela e all'igiene ambientale, alla programmazione e sviluppo del territorio e allo sviluppo economico. Andrea Giuseppe Cerra invece si occuperà di cultura, identità etnea, biblioteca, archivio, politiche scolastiche giovanili, servizi informatici e attività museali. Restano invece al sindaco le deleghe a solidarietà e coesione sociale, montagna e servizi Etna Nord, personale, polizia municipale, viabilità e quanto non specificatamente delegato agli assessori. Venerdì 30 giugno invece sarà la giornata dell'insediamento del Consiglio Comunale alle ore 19.